Musica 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 A voi A voi A, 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 a Sempre in testa A voi Alza! Nulla! Bisognerebbe dartelo a 4. Comunque siamo adesso, vieni da un'asciutto. Signori, pronti? A voi! Alza! 3 subiti. Saludatevi pure. Un po' al braccio. Un po' al braccio. Un po' al braccio. Un po' al braccio. Stavo guardando sulla sua maschera. Grazie. Tanto non cambia nulla. Grazie della dichiarazione. Grazie.